Il coffee show Latte Art ci dà anche la possibilità di conoscere alcuni segreti, i segreti ad esempio dei grandi maître, con un leitmotiv che rimane sempre quello del caffè, ma il caffè in tante declinazioni. Non è un caso se ho raggiunto la postazione di Antonio Mancarella che attraverso le sue parole, ma soprattutto attraverso i suoi gesti, adesso ci delizierà tra pochissimo. Intanto c'è la fase legata alle spiegazioni di quello che vedo fuoco e penso subito a flambage, ma non so se mi sbaglio. Assolutamente sì, il flambage, siamo pronti per una crêpe al caffè con una salsa al cioccolato e dell'amarena della Fabbri. In questo momento sto scaldando la padella facendo sciogliere del burro, metterò dopo la crêpe, la riscaldo sottosopra, la gireremo poi con appunto la salsa al cioccolato e poi la finiremo con quella che è questa salsa all'amarena della Fabbri appunto. Quindi gli ingredienti sono semplici, alla portata di tutti, poi è la sapienza del saperli miscelare insieme, quella in cui risiede il segreto di un'ottima riuscita. Di ottima riuscita tra l'altro parleremo tra pochissimo, quando io e l'operatore avremo la possibilità di degustare. Questa è solo la parte visiva, poi i sensi, lo sai, sono tanti. Sì, infatti. Il mettere insieme i sapori di questi prodotti è quello di poter abbinare, avere innanzitutto molta fantasia per quanto riguarda quello che può essere il prodotto, dopodiché l'abbinamento è diciamo un po' semplice, nel senso che riusciamo a mettere dentro quello che sono il gusto di quello che può essere il nostro e il prodotto stesso per quanto riguarda quello che sono le eccellenze nostre. Adesso ha introdotto la crêpe, la cui colorazione rende già chiaro che non si tratta di classica crêpe. No, è una crêpe appunto, come dicevo prima, una crêpe al caffè. Il suo contenuto è solitamente si fa con uova, latte e farina. In questo caso io ho usato anche polvere di caffè per rimanere sempre in tema a quello che è il coffee show. C'è una versione vegana, visto che va di moda, o dite le ricette sono queste, poi chi se le vuole reinterpretare fa delle fotocopie ma sbiadite? Cercheremo di trovare anche una soluzione per il vegano, sicuramente qualcosa la inventeremo su quello che può essere appunto una crêpe vegana. Sì. Ok, a questo punto amalgamato, vedo che si lavora sul fuoco, sulla potenza del fuoco. Avvisateci nel momento in cui dobbiamo spostarci e indietreggiare, perché è il momento spettacolare, ma diventa anche il momento un po' più pericoloso. L'apertura di questa, tra l'altro elegante anche la bottiglia, ci fa capire come ci avviciniamo ad uno dei momenti clou, quelli che piacciono sempre tanto, perché è spettacolo il flambage, non c'è dubbio. Lascio qualche secondo di silenzio, lascio che si sente il rumore e la potenza del fuoco sotto. La crêpe è questa sorta di bollore ed eccolo qua, il momento spettacolare in cui la fiamma diventa alta, peraltro molto alta. Io non vorrei sbilanciarmi, ma 1 metro di altezza. In realtà il distillato di miele che ho usato è abbastanza forte come gradazione, quindi col forte calore ha dato questa forma di fiamma molto alta, che solitamente si fa più bassa. Ok. A questo punto Vado a mettere la crema di cioccolato, la chiudiamo. è una crema al cioccolato realizzata artigianalmente o è una tra le più note di quelle della grande distribuzione? No, è una crema fatta in casa, l'ho preparata io stesso con appunto il 70% di cacao modicano. Adesso vado ad aggiungere della crema di latte solo per
dare un po' di colore più chiaro a quello che sia il nostro piatto. Quindi una funzione estetica, in questo caso quella del latte, Coffee Show Latte Art, abbiamo cercato di mettere tutto anche in questo splendido piatto. Splendido e profumato, per questo aiuto chi ci sta guardando, aiuta a comprendere nella sua essenza quella, come si dice, ormai si dice visita esperienziale, no? E allora l'esperienza la aiutiamo anche noi descrivendo ogni singolo aspetto. Sì, in effetti sì. Quello che poi ci darà più forza anche al piatto, ovviamente. L'ho finito, adesso vado a comporre il piatto con la salsa di Amarene Fabbri, come dicevo prima. Per tanti la composizione del piatto diventa il limite, magari gli ingredienti sai miscelarli bene, ma poi non è la stessa bravura, non può essere riscontrata nella presentazione di alcuni piatti che invece sono un aspetto non fondamentale, indispensabile. Infatti è indispensabile comporre il piatto e dargli anche un po' di decorazione a quello che può essere la parte visiva, insomma, dei nostri piatti. Sì. Adesso mettiamo un po' di zucchero a velo. Ecco qui, il nostro piatto è pronto. Meraviglioso, meraviglioso. Ok, adesso Mancarella può realizzare gli altri eventi che intendiamo portarci a casa per questa sera. È straordinario, è sicuramente un inno alla dolcezza, ma anche a tutti quelli che sono gli ingredienti anche di eccellenza, non solo del nostro territorio, ma a livello mondiale. E allora non ci rimane che degustarla. L'abbiniamo a qualcosa. Questo dessert ho abbinato quello che è un nostro moscato di Siracusa, è un DOC del Solatium dell'azienda Pupillo.